il congiuntivo più che perfetto del verbo essere summa si forma aggiungendo al tema del perfetto il suffisso is e le desinenze attive avremo quindi fuissem che io fossi stato fuisses che tu fossi stato ma anche tu saresti stato fuisset che egli fosse stato fuissemus che noi fossimo stati fuissetis che voi foste stati fuissent che essi fossero stati